Amare la propria città per vivere meglio è il concetto, oltre che uno slogan che il sindaco di Nocera Inferiore, Maglio Torquato, sta rilanciando. A circa un anno dall'inizio della sua attività amministrativa, dopo un periodo trascorso a rimettere in ordine i conti del comune, il primo cittadino ora si prepara a varare iniziative e progetti che renderanno più visibile ai cittadini l'azione dell'amministrazione comunale, come la manutenzione delle strade, una maggiore presenza della polizia locale in città, il rilancio di diverse attività, ma dovranno essere i cittadini gli attori principali di questa nuova ondata amministrativa. Il titolo che potremmo dare al periodo che ci accompagnerà dopo questa attività di presa di conoscenza della situazione interna, di avvio di una riorganizzazione progressiva, di aver affrontato in questo anno delle grandi questioni emergenziali, non ancora tutte quante completate e che ci sono sempre un po' sulle spalle, ma che speriamo di poter gestire con l'aiuto di tutti e con l'umiltà sentita e necessaria. Il titolo che potremmo dare è quello di amare Nocera. Se non si ama la comunità cui si appartiene e non lo si dimostra questo amore, con i comportamenti di civiltà quotidiana, ma se ha poco da essere contenti o da dire io sono di Nocera come se bastasse, bisogna dimostrare di essere attaccati alla propria città, come quando uno vive in una famiglia deve dimostrare di essere attaccato alla famiglia, rispettare la famiglia nella quale si vive, che oggi ha questo rappresentante, ieri ne ha avuti altri, domani ne avrà altri ancora. Quindi non c'è da piazzare bandierine né personali, né politiche né di ambizione né di potere, c'è da capire che soprattutto in un momento di crisi, che è parola che viene dal greco e che significa scelta, e quindi in un momento di scelte noi possiamo dimostrare l'orgoglio e la dignità di una comunità che come ho detto in un manifesto celebrativo del titolo di città, rivendica per storia passata e per destino e per scommessa futura una dignità che vuole dimostrare e che deve dimostrare nel suo insieme di comunità cittadina.